Ecco la fiera con la coda aguzza, che passa i monti e rompe i muri e l'aria. Ecco colei che tutto il mondo appuzza. Si cominciò l'omeduca a parlarmi, e accennolle che venisse a Proda, vicino al fin di passeggiati marmi. E quella sozza immagine di Froda sen ven e arrivò alla testa e al busto, ma sulla riva non trasse la coda. La faccia sua era faccia d'uomo giusto, tanto benigna avea di far la pelle, e d'un serpente tutto l'altro fusto. Due branche avea pilose in sin l'ascelle, lo dosso e il petto e ambedue le coste, dipinte avea di nodi e di rotelle, con più color sommesso e sovrapposto, non ferma i drappi tartari né turchi, né forte i tele per aragne imposte. Come talvolta stanno a riva i burchi, che parte sono in acqua e parte in terra, e come là tra i tedeschi e i turchi, lo bivero s'assetta a far la sua guerra. Così la fiera pessima si stava sull'orlo che di pietra il sabbion serra. Nel vano tutta la coda guizzava, torcendo in su la venosa forca. C'ha guisa di scorpion la punta armava. Lo duca disse, or convien che si torca la nostra via un poco insino a quella bestia malvagia, che colà si corca. Però scendemmo alla destra mammella e 10 passi femmo in su lo stremo, per ben cessar la rena e la fiammella. E quando noi a lei venuti semo, poco più oltre peggio in sulla rena, gente seder porpinqua all'orloco scemo. Quindi il maestro, a ciò che tutta piena esperienza d'esto giron porti, mi disse, va e vedi l'ormena. Lì li tuoi ragionamenti sian la corti, mentre che torni parlerò con questa che ne concede i suoi omeri forti. Così ancor su per la strema testa di quel settimo cerchio, tutto solo andai, dove si lea la gente mesta. Per gli occhi fora e scoppiava l'ortuolo, e di qua, di là, soccorrien con le mani, quando a vapori e quando al caldo suolo. Non altrimenti fan di state in cani, or col ceffo, or col piede, quando son morsi o da pulci o da mosche o da tafani. Poi che nel viso a certi gli occhi sporsi, né quali doloroso fuoco casca. Non ne conobbi alcuno, ma io m'accorsi che dal collo a ciascun pendea una tasca che avea certo colore e certo segno. E quindi par che il loro occhio si pasca. E com'io riguardando tra lor vegno in una borsa gialla, vidi azzurro, che d'un leone avea faccia e contegno. Poi precedendo di mio sguardo il curro, vidi in un'altra cosa sangue rossa, mostrando un'oca bianca più che burro, e un che d'un scrofa azzurra e grossa, segnato, avea lo sacchetto bianco, mi disse, che fai tu in questa fossa? Or te ne va, e perché se vivo anco, sappi che il mio vincin vitaliano sederà qui dal mio sinistro fianco. Con questi fiorentin son padoano, spesse fiate mi intorno agli orecchi, gridando, venga il cavalier sovrano, che recherà la tasca con 3 becchi. Qui distorse la bocca, e di fuor trasse la lingua, come bue che il naso lecchi. E io, temendo non più star crucciasse, lui che di poco star m'avea ammonito, tornammi indietro dalle anime lasse. Trovai il duca mio che era salito già sulla groppa del fieno animale, e disse a me, or si è forte e ardito, ormai si scende per si fatte scale, monta dinanzi che io voglio esser mezzo, sicché la coda non possa far male. Qual è colui che si presso a riprezzo della quartana, che già le unghie smorte e trema tutto pur guardando il rezzo, tal divenio a tale parole, ma vergogna mi fece le sue minacce, che innanzi a buon signor fa servo forte. Io m'assettai in su quelle spallacce, sì volli dir, ma la voce non venne come io credetti. Fa che tu m'abbracci, ma esso, che altra volta mi sovvenne ad altro forse, tosto che io montai, con le braccia m'avvinse e mi sostenne, e disse, Gerion, muoviti ormai, le rote larghe e lo scendersi a poco. Pensa alla nuova soma che tu hai. Come la navicella esce di logo indietro, sì quindi si tolse,
e poi che al tutto si sentì a gioco. La vera al petto la coda rivolse, e quella tesa come anguilla mosse. Con le brache l'aere e si raccolse. Maggior paura non credo che fosse quando Fetonte abbandonò i freni, perché il cieco mi pare ancor si cosse. Né quando Icaro misero le reni, sentì spennar la scaldata cera, gridando il padre a lui, malata via tieni. Ma fu la mia quando vidi chi era nell'aria d'ogni parte, vidi spento ogni veduta fuor che della fera. Ella se ne va notando lenta lenta, rota e discende, ma non me ne accorgo, se non che al viso e di sotto mi venta. Io sentia già la man destra, il gorgo, far sotto noi un orribile scroscio, perché con gli occhi in giù la testa sporgo. Allor fui io più timido allo stoscio, perch'io vidi fuochi e sentì pianti, onde tremando tutto mi raccoscio. E vidi poi che non vedea davanti lo scendere e il girar per i grandi mali che s'appressavan da diversi canti, come il falcon che è stato assai sulle ali, che senza veder logoro uccello fa dire al falconiere: o me tu cali, discende l'asso onde si muove snello per 100 rote e da lunghe si pone dal suo maestro disdegnoso e fello. Così ne puose al fondo Gerione, al pie della stagliata rocca, e discardate le nostre persone, si dileguò come la corda cocca.